Musica Chi è favorevole, chi è contrario, chi si astiene. E la spinta, 3.3, infirma i morti, chi è favorevole, chi è contrario, chi si astiene. Evitamento 5.1, il Ina Gallo. Oh, infatti non sta votando. Non riesco neanche l'intervento Questo cazzo è periculo Cioè io so che il comandante Chi è favorevole Chi è contrario Chi si astiene Cosa mi faccio Su questa roba in minuto 5.3 Chi è favorevole Chi è contrario Chi si astiene 5.2 Pacca e altri Chi è favorevole Chi è contrario Chi si astiene La giornata è fatta E 5.2 Affirma Bonanno Che sono i detti Che favorevole Il primo Si vota I favorevoli Alzi la mano Come? I contrari Gli astenuti E respiro 5.5 4.1 Ma che ha detto? Ma no L'avete sempre bocciati tutti Avete sempre bocciati tutti Gli astenuti Chiamami Danilo Per un cazzo Come si chiama Milano Scusi Presidente Siamo oggi Siamo qua In 82 6.1 Marzana L'avete sempre bocciati La votazione Che è favorevole Che è contrario Chi si astiene E respinto 6.2 Battelli La votazione Che è favorevole Che è contrario Chi si astiene E respinto 6.3 identico 6.4 valente e poi buon anno chi è favorevole chi è contrario chi si astiene respinto articolo 7 per il relatore governo conforme al relatore 7.2 buon anno chi è favorevole chi è contrario chi si astiene è finita